Quand te maille te poisozo, mon fils, quand te maille te poisozo, mon entre-fils. De me maio păi apagă, apagă ne-ndătă. Papăi magă aniga heima, comme vous êtes. Bonsoir et bienvenue à ce nouvel épisode de la tradition à table. Ce soir, la pomme, la reine des fruits en Vallée d'Aoste. La reine des fruits parce que c'est le fruit principal, celui qui a été le plus mangé, le plus cultivé et surtout le plus utilisé à longueur d'année à travers les siècles. Parce que la pomme a cette vertu incroyable de se conserver au fil des mois, même après qu'elle a été cueillie. Et surtout parce que dans nos vergers traditionnels, il y avait cette bonne habitude très sage de conserver des arbres qui avaient des particularités différentes, donc des espèces de pommes qui avaient des caractéristiques qui permettaient les unes d'être mangées de façon précoce, les autres d'être mangées tardivement, les unes plus aptes à une consommation rapide, les autres plus aptes à une conservation ou à une transformation. C'est pour cela que dans le temps, on avait l'habitude d'avoir des pommes, de disposer des pommes pendant jusqu'à 11 mois par année. Donc quelque chose de vraiment incroyable qui permettait de manger des fruits et surtout de les utiliser d'une façon très différente. Donc la pomme gourmandise, la pomme reliée à l'univers sucré, des goûters, des gâteaux, des desserts, et la pomme reliée à l'univers salé, la pomme légume, qui entrait dans la composition de plats où l'élément sucré, le fruit, la pomme ou la poire aussi, avait une fonction, disons, à l'intérieur d'un mélange de goût avec des éléments carnés ou des fromages ou autre chose. Voilà pour la pomme d'antan. Aujourd'hui, nous sommes là avec des personnes qui raisonnent sur la pomme aujourd'hui, avec toute l'évolution qu'on a eue des anciennes variétés de pommes, à travers les rainettes qui sont arrivées par la suite, à travers les golden qui ont conquis la grande partie du marché à partir de l'après-guerre. Et donc encore une panoplie de nouveaux produits liés à la pomme, les jus de fruits, le cidre, les confitures, et voilà, ainsi de suite. Et sans oublier, évidemment, la recette que va nous présenter Ivano aujourd'hui, un merveilleux risotto aux pommes. Oh, dan weet je wat de zente pommes. Ce sont de golden. Golden. Quante espèces de pommes tu travailles? De golden, de reinette? Noi travagliamo surtout reinetta e golden. Appena un po' di qualità di rose, perché ora il mercato demanda sempre di nouveautés, donc les clients ancora non hanno cercato qualcosa qui remplace le pomme ville, qui sont choués un peu bons, mais moins gente, et ora ça se choué un vrai jeu. Et de conséquence, non, c'est così che non dobbiamo aggiornare. Quand sont arrivés le golden per les Le plats? golden me conta papa que maman peu posta la y fait vivre le premier pommier de golden qui a donc se disait pas dans le village, dans la fashion, pas se disait arôme de pommes de zane qui a un goût de banane. Solo puoi fare una baga nuova, fare una baga speciale, no? E a pile vin fuori che la golden è la pomme.
Ouais, ouais, ouais. Ouais, la E golden e la pomme. le zio, lei ha già, si 6 anni, lei si è fatta da ziti de bagenouve, fa li validare lo marcia. Nous présente juste après hier, donc Ouais. tu voulons vers remis, nouveautés. tu voulons vers de nouveautés, tu voulons vers quelque chose de différent. Ecco. E cambiamo la pomma resta una baga importante, sciarpe la tia via perché te la travagli, ma per la cucina di zio, ma penso che... La pomme est un fruit exceptionnel, dans le sens que se mese tot, se mese la pigliata, no? Normalmente se mese la pigliata, se mese... Che la banana sarebbe La banana, ci capiamo, le kiwi e le patate un buon giro la pigliata. No, donc la pomme elle est presta, se mese, se mese tranquillamente poi, e lì lo fruit se guarda depuis na solo. Ouais. No? D'ailleurs. Ouais. Et puis bon, è normale che non vuole mettere nel frigo, lo guarda in 3 mesi. Però la pomme d'ailleurs, lo fruit se guarda depuis na solo. On revient à cette saison que non le pomme. E la resta o le trocce o comunque le trove perché le fanno le fai le fanno roze per forza e sono passe buone, sono più buone, sono mai sotto giù. E quindi a sta saison c'era le pomme e le banane. Voilà. Ma cominciamo a lavorare perché vedo che Ivano comincia a s'agitare. Te penso che ti hai già sentito no, le pomme da tutti i pomme? Fai un riso di pomme. È un riso di pomme, rende conto. Non Beh, pensare alla si pomma fa come un dus. Una cica delicata, e un buon mariato con il riso, cica delicate. Beh, io neanche tanto baga di la tavola, sempre una baga Ne bien fatta giusto a sopra. disegno, ne fatto un buon bouillon che ne ha detto su cica di bouillon, le pomme che le fanno Beh, il protagonista. protagonista di questa ricetta. E poi lo jus di pomme. E alla fine è giusto una mantecatura di crema di normale leggermente alla fine. Comunque, come se tu mi vai a mano, Sans doute. Volontiers. Ti può aprire le pomme, guarda, Ne prego. prendo bien poca come ti giù devant, me lo vado a pigliata. E come le Sangialo travaglia all'intorno di Nende pomme? chance, in Cino, Valduta, nende chance perché lo climat est bien sec. Ouais. Hein? Et la pomme crée la matière di boulère. Ah, l'umiditude. Crée l'humidité. Donc, nous avons à cultiver des pommes avec bien peu de traitement chimique et de conséquences, on met toutes. Ouais. Che diavolo travaglia la zangia? Te il cordo ta via, tagli lo zangelo, travagli intorno di pomme? Sans doute. Me 20 anni davanti papà, io cercando di cominciare a rinnovare lo vergì, mi diceva ma tutto è un po', io ormai taglio mentendo la tua. I giorni due si lavora tutta macchina, si fa tutta macchina, sauf la chiglietta, la chiglietta si fa un po' a mano, a una grande délicatesse perché si cassano e poi sono per me gente da avere. Magari se guarderia anche un mimo, ma cassi le un po' ma cassi. A me c'ha 4? Beh, 4, sì. Voilà. Et se le bordi tu, le senti che si des jours, se plante mai lo mainten, per poi sai lavorare le macchine, per poi sai passare all'intorno, lo trattore, i due praticamente non hanno implegato lo trattore e una macchina a sorpresa che le è andato che un sarrette, che ti soppe, non pas mis de Sicile, non pas mis de Zaire, le pommes sono bien pipé, le pommes sont allevées comme il faut per lavorare appunto avec lo jus di macchine e a voi sono fatte bien, ecco. E a lei l'ha fatto, lo lavoro le faccio anche, a lei l'ha fatto. Vuoi moltiplicare Te pensa che messi a Russia, va per in vinza in pleno uido, che la Russia. Per una veglia. Ma compleanno un po' finché, scusami, ma compleanno finché mi rappello, fai Papa di Mafena, ci sarà tipo a voi franche le premio. Le premier allait une forme libre, la Instagram, l'11 juin da mati, io non posso pas poser in Cile. Allora io penso a sta mano, un pattern. Tutto salire a la pomma so ci va di una saccetta, voilà. E poi vuoi moltiplicare i prodotti perché penso i tempi di papà del tè, gli macchie le pomme per le pomme, hai a fiado de jus. Normal, non, andiamo davanti all'azienda, normal, non penso
ne penso che lo gile è una cosa che comincia a essere consumata abbastanza volentieri. Va tocca da una direzione della santé, ecco, sono tutti prodotti estremamente naturali. E solo è lo lato zen. Cioè, se presa di trasformazione, ma pensate che lo jus de pomme, la maille de pomme, non c'è un ingrediente niente, le pastorizzato, giustamente. Poi ma vuole La marmellata che viene di reinette, la maille di reinette de dun, Neanche de sucre? un pegno mia di sucro. Ouais. La pomme, elle est bien douce per son concio. Insomma, è un lavoro che la Et les copercales, ils sont des machines qui permettent de stériliser, de rendre pasteurisé Ouais, il normal, bag, que donc normal. l'aria magari neanche possibile. Ah, sans doute, les chefs più difficili. Di avant fier fermenté, fier de grappa. Ouais, quand tu as fait de grappa de vieux terme, ma quand même se cultivava bien la vigne e sceglie la grappa di regione lignata. Puis apprécier. E bien ecco, apprezzarla C'est à poste. per la prima cottura, Da- ouais. da- tot Après, ne va ça ne peut, nous non. fait La le pomme. prima per dei moments. Perché sennò risco di vini, sti casque, a Sì. fare dei moments per, voilà. A sopra hanno per sempre in cottura, che è la base di riz. Voilà, allez, è vero. Ecco. Come le lavate. Adesso mi metto giusto la mia di burro. Il burro. E che ho messo dall'oignon alla pomma, perché l'oignon le baglia via se ha un gusto particolare e tu hai un piccolo dolce, un senso di potro, se no la pomma è già dolce, è una buona pomma, Adesso lo cerca di mangiare sempre il mesmo gusto della pomma, ma anche cerca di après in cottura o lo bouillon, si cerca sempre. Bouillon de sœur, bouillon Bouillon de végétal. Sì, t'ha Ma fait consiglio a bouillon bouillon de sœur, perché vegetale non ha la pomma, non ha to. Bagna ci capi de gusto. Après bon, chi la voglia si può fare anche Ouais. vegetale. Ma a me lo consiglio da sta ricetta un bouillon de sœur, de La ci sœur, capi de gusto. Beh, ci capi force. sapidità, la ferma, cioè a lui ha ben anche abbastanza lo gusto di gusto della pomma, perché la golda è buona, quella totale, è veramente quasi buon E per un cottura. po' più buono, le mais? O sono più buone appena con gli aglio o come l'è la golden? Le pommes sont plus bonnes après un couple de mèches qui sont cogliate. Lo discorso in generale, sono più buone. Ils ont due se vendono mai di pomme dure, di pomme fritte, perché lo marciato demanda so. Se te uita una pomma flappa, una reinetta flappa, sarebbe due. De lancer un nuovo prodotto, una reinetta flappa come se tu hai un cudo di un zambo di pomme, di un pagliere, o io che le zi pensavo, la hanno la possibilità di guardare le pomme. Se la reinetta flappa lì, la hanno un parfum, la hanno un guccio. Lo succo si concentra di più, per Lo cittadini. succo resta, va a dire, ma la pas mis de sens perché se le pas fritte, se le pas to perfetto, zen. Niente baga che voglio mettere alla fine. Lo riz resta circa douce, circa paia armonioso e le butto a mozzetta di no, le fio a mozzetta copo a julienne, Ouais. a in dalla platta, sotto da copela, la copo mia, la passo in fuoco, leggermente lo fuoco appena, che se c'è giusto a mia la so, il feu, per la feu, lo abbetten sul riz, lo tecca se serve, le balle sta sempre tutto, si parfum che tu e a mia si una bagaglia, cioè Ouais. Allez, è vero. Allez, è vero. Le apprui, per Ouais. sai. Ivano attenzione che sei cognino. ouais, a Venezia. Là non la rappelle un po', A Mestre, a Mestre. Ah, E lì travagliai in Bellevue. il bel vue de cogne. Ouais. Chef di Bellevue di Cogna, non sei la corrada che sa. Ah, altro E sei mestre. un cognino a Mestre. Ecco, abito lo riz, abito le pomme. Di betto circa di sito di pomme e abito lo riz, lo fio mantequilla a modo. A come le manteco a modo, le metto lo bouillon e lo mando in cottura. E le va più o meno un quarto d'ora, 20 minuti, che fa la cottura.
Il faut juste que preniez à modo le goût di cidro, di pomme. Perché se non l'empio in cottura. Ecco, comincia la mia terrier, la feuille, le case, lo cidro e lo jus di pomme, lo tapai. Ainsi poi, mettete a le bouillon e se vont cottura direttamente. Il bouillon è buon so. Voilà, allora il primo coup che prendiamo a modo lo bouillon. Adesso non cominciamo anche la feuille, le va più o meno 20 minuti. Un quart d'ora, poi 6 minuti fino con la mantecatura alla feuille. E voilà. Adesso che qui è a modo. Voilà, on fait la mantecatura, allora on met un petit peu de pommes frites, il est moment, les pommes frites, on met juste un peu de crème, appena, voilà, et on met un peu de persil, un peu de couleur, mantechiamo, si mantecò. Voilà, la londa, ecco, si dice, voilà, ecco, quand le paille, lo dice la londa, è pronta per servire. Poi le mettiamo giusto. Il fa petit fort de mozzetta, di couper la julienne, juste passer à mi-four, juste le passer à mi-four. E sono le ballettiche di sapidito, perché quello di di pomme, sono le balle giusto di sapidito, il riso. Je vais passer par il four. Potete mozzetta anche se cuociamo la cozzaiola, del samuco o soveglia, ecco, sono buone le mozzette, tutta la mozzetta di V, le vazze. E voilà, poi partiamo. E voilà, la gloriste. E la avete che c'è? Sì. Che figura, Sì, che lo figo, rissi bella pomme- la mozzetta di sito, vedi che c'è? Ici, pomme de Gressin, Ouais. de l'azienda Saint-Gras. Ouais. Inge uno calempa, Inge fanno lo boss dell'azienda. Aspetta, Aia. fece la figura. E a file a goûter ces riz, vediamo. Oui. Intanto che ti arriva la bottiglia, intanto che ti arriva la bottiglia, comincia a pulire per lo riso. Adon, tacca che consiglio da Baglier, lo riz, le pas un produttore di Saint-Nicolas, No, anche la fine, te lo accetto per te. Se. Le ha un carnaroli, perché dire che c'ha bien la cottura. Comprai. Et je mettrai dessus de son mozzette che è il bacino di sapidito. Voilà. Giusto la feuille. Allez à goûter, volontiers. Perché lo douce della pomma, le surpris de
Eh beh, la pomma ti già mostrano in differenti varietà perché ti già fanno le bugnette, i pomme, i rainetti, i ravenze, i golden, poi ne fanno la torta i pomme. Tutti i pomme, bene. E hai allora i pomme. Ah, lì si pomme. Bien intéressant. Voilà. Et les Comment ça va, madame? Ouais, Vous venez? ouais. Voilà. Merci. E le reinette, quand elles sono arrivate, in pregio di Golden, devant le reinette, quand sono arrivate in Val d'Usta? Ah, dans le Rainet, il y a après un technicien de la région qui sont documentés en Val d'Uta depuis le 1980. Comprai. Hein? Giustamente inizio di religieux, perché sai, un sacerdote il y a la nouveauté. E sono tutti e marcouilles, sono tutte planté queste piante di questa nuova qualità de France, la non Reinette du Canada. Ma c'entra rien che aveva al Canada, è una selezione che hanno della De France. France. Bien. A On fait modo. un brindisi. Alla Santé. Santé di Ivano. À la santé Santé di vino, di À higo la santé di riz. e di riz. pomme e di riz. Che buono, che parfumò. C'est che lei Ça, c'est un petit gris. un petit gris, un pinot gris. Muscat petit grain. Ah, petit gris. Ah. Muscat petit grain. C'est très parfumé. De la zone de Saint-Pierre, les viticulteurs bien. Ouais. Bon, donc goûter. Merci. Buon appetito. Bon appétit. Bon appétit. Stra bon. Ouais, bravo Ivano. Stra bon. Guarda, c'è particolare, c'è Bravo Ivano, t'as pas di perdere rien. 10 anni davanti non conoscendo una via. Ouais, ouais. Che Lo fanno, douce, che après, fanno. ça dit de sapidito, Ouais. peut-être même un parfum. Siamo le dosi la buona quantità di pomme perché le pagne in Ouais. douce, le Fa goûter devant la framboise. pomme, che la golden di elle ha una tendenza, più capidusa, piuttosto, però fu cercare di serve, mais di mettere la fica di jus de pomme, Ouais. per lo mantechiamo mia, e poi lo bouillon, cercare di... E alla fine, questo mi è si douce, poi trovo la sapidità della mozzetta, la mozzetta di passare di fuoco, di coupe julienne, juste au moment il faut que vienne la croquante et le balle si parfum qu'à la fin on mette sur un forzetto oui que c'est un bot Ouais, le framboises que la pomme un fruit per tutta la saison e le Ouais. confruits per tutto le plat, per per le tutto plat, le- tanque ouais ouais allez per le douce, per le menjon, per le dessert, ma qu'au fin que per accompagner un riz, ouais, per faire partie d'un riz. è bella volume Ouais. Ouais, t'as chardi con un bon vin. Et pas oublier de guardare un po' ma pensée. no beh Si pas chaque fois que ça me plaît. Non, ouais, ça me plaît. Ouais. Sempre guardare surtout le vin. Ouais. Sempre guardare un po' ma bon pensée. place Ma joignando vous. c'est regarde tu la torte Probablement, il y a pas la chance d'avoir une bouteille de vin comme nous a, donc quand la enseigne, c'est encore content de me dire un pomme que c'est un problème. Eh bien merci à vous deux. Merci, C'est un merci. plaisir de pouvoir partager ces moments près des pommes et à goûter un bon riz. Bon riz surtout, Ouais. ouais. Bravo Ivano. Nous vous conseillons vivement d'essayer de refaire la recette d'Ivano, donc un bon riz aux pommes, un risotto aux pommes avec un petit peu de viande séchée dessus. Et donc à la prochaine et suivez toujours la tradition à table.